Musica Mamma mia, io sono cascato a innamorare Ma vado su per la montagna Oh, è che se è rimasto colpito da un uomine Mi chiede, lascia bella In Sicilia i femmini sono come a lupara E come si chiama vostro figlio? A Pologna Bene Una cucina E questa è la cucina bambina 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 E questa sono tutti i nipotelli Tutto paremmo La cucina è sempre bambina E le potenze tutto pare E questa è l'auto tutto paremmo E questa è mia figlia Apollonia E questo è Michele di Corleone Grazie Prego Ma che vedere il fruttore del capiglietto non dà mai? No, no, io se lascio tenere Se mi sei in ultimo Non posso segnare La conseguenza Adesso Comunque le merisande E' buono questo vino Prego Il fruttore並iede Devemo Per E' buono questo Consiglio E' buono 들어오 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.